Lo scandinato, arma da te c'è gente Allora vengo da te, amore, a me Qui non c'è niente Vai da un'altra parte 18 like Eh perché, eh perché Condividi la live Tu condividi la live Sono in due qua, arma Dove stanno? Oh, io sono in due qua Eh, la cosa vabbè che sto brutto però Vabbè, quando arrivi è visa No Vabbè, io devo fice la pompa Ragazzi, io ufficialmente Ufficialmente vi dico Che non ho un cazzo Bravo Oh, da qua dentro, qua dentro È sotto, è sotto Venga, è sotto Che da me, da me, da me Guarda sto passato, guarda sto passato Uccido l'arma, perfetto Oh merda No, no, quello era di goal Uh Alberi di merda Poi c'è uno ce l'ha con gli alberi Oh cazzo No, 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 no Mi spareranno No, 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 no Ciao Sì, arriviamo Sì, arriviamo a prendere Arriviamo a mare Aspetta, questo deve morire Aspetta, questo deve morire Eh, è morto Cazzo Non è giù Non è giù Ma ciao Picco È morto Eh, vabbè, ti cazzo Eh, cosa prendo? La dico o la butto in un cesso Che non mi piace Allora, comunque non direi nessuno Quello che è successo Che è successo? No, no, no Che è successo? No, no Stavo venendo ad aiutarti Ci siamo bloccati tutti e due Nell'albero Ah, nice L'albero è quello che ho insultato Ok, l'ho capito Ok, ok So qual è l'albero Ah, a sinistra, a sinistra 75, 75, 75 Ti sono buttati 75, 75, 75 Se, se, se No, è sceso, pezzo di me È sotto, è sotto Oh, oh Non l'ho colpito io Eh, è velocissimo quella Questa, ragazzi Ma sai che sei un po' di pelle Ray, secondo te Fortnite finirà nel dimenticatoio No No, assolutamente no Perché ancora deve uscire Se Continua a non lavorare così Ragazzi Se si fermano Sì Ci sono 4 mini scudi E uno scudo grande Io prenderei Lo scudo grande Questa è una mini scudi Ah, un secondo Mi puoi mettere Mi puoi mettere una barricata Ti doffa sì Grazie Sono per le pussi Ah, io sono una pussi Non mette la barricata Guarda il trick Bam Yes Andiamo Ah, ecco lì Posso sparare No, no, no Andiamo qua Eh, no Perché hanno light ground C'è inutile sparare Sì, vabbè Secondo me Vì là Nemmeno sarebbero accorti Che la vengono sparare Sì, poi di giro Ti fanno un colpito E se ti ammazzo Ti stendono No Ti ripondo che sottovalto Sì, molto E spara tutto uscio No Ok Ok, davanti Ma che cazzo ci fa questo qua, raga Ma io non lo so Sono paga, la gente è pazza La gente si droga Eh, ti rubano le kill Rubano le kill Bravi bra Guardate che l'ultima l'ho fatta con l'imposso Io non ho fatto neanche una kill Tutto vin l'ho fatto Vieni, vin Guardate che l'ho fatta con la kill Ragazzi, sono forti Io non lo dico Ah, capiamo Eh, vabbè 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 Prendi, prendi tutto Stacca, stacca i medikit Come stai? Quali sono? È uno Ho 15 ben Ho 15 ben No, se non so Megliere bene Ma dove ci posso Troppo le 15 ben È peccato È un peccato mortale 105 Madonna Madonna Win Vabbè Vincili che non vuole Vincili Aspetta, vini, vini VIN Mi c'era Io ho tramite l'orecchio Cazzo Cioè, scottini pure questo Ci ho anche questo Staccato, staccato C'è un polsiere sotto No, dammi ci spucche Ma che ecco ora ora ci potresti avere due medici ti face sei stronzo ci stanno ammazzando questo partito lo guarda lo attestino però ci lascia ragazzi in questo albero a sud c'entra io blocco a quello che è già un padre ma dove fare 60 16 ragazzi e quando le finisce ha finito riaffinita ma dov'è? uno è loro ragazzi quella a sinistra è loro quella a destra sta ancora camperando ma se lo lascio muoio secondo voi quella a destra? no tu muoio eh dico io muoio ah si peccato anche quella a destra ma quella a destra dov'è l'arma? la guarda ti sta costruendo ora oh si sta avvicinando una terra vabbè rush rush una terra tutti e due morti c'è un team a sinistro aglio qui ci sono altri scudini ragazzi le prendo io sta scendendo sta scendendo nord ovest c'era uno c'era uno in basso 50 150 di scudo ai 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 vabbè ragazzi c'è ne battiamo dopo dopo però attenzione da destra che c'è un team a nord ahhh dov'è? ragazzi ragazzi ma ditemelo se pushate però no noi pushiamo sempre ma tu lo so ma dimmelo da dietro sparano da dietro si ce n'è uno in casa come ce n'è uno in casa si ha aperto tu comunque stai vadando sono quelli al ponte sud eccolo dov'è? dov'è? ragazzi non ignorate questo video no no chi ignora va bene va bene vin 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 queste cose si fanno vin fè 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 vin che è successo? dico il master che è successo? ci stanno anche avanti ci stanno comunque nel senno possiamo vettare da fortino a fortino here dai sei tu scarso ce l'hai i cosi e ma qua dove sto io? Vabbè, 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 sì, sì, c'è lui bene, vabbè Dove sono? Dov'è? Dov'è? Quelli dietro stanno fightando Qua, Vincio, dietro C'è un team qua Eh, vabbè, però se ora faccio lo stesso Toglio di lì, ma non so Attenzione che su quell'è fa male C'è un team qua Rimontimi dietro ragazzi C'è uno dentro Non ho capito dove Vabbè, c'è uno in casa Uscirà prima o poi Lo smetterà di giocare con me Come ne posso Avete gli scudini? Sì Io no Dobbiamo pushare questi qua, Odio Aspettiamo, stanno giù, stanno giù, stanno giù Qua, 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 vieni qua Vieni, grazie Ti ricordo che ne abbiamo un team dietro Ammazziamo poco poco Ah, è rush, vaffanculo No, perché sennò ci fido una sandwich, capisci? Eh, ma... C'avevo che sto rushando Sì sì, andiamo Una tesla Un altro goal Va Sono rimasti solo quei tre ragazzi dietro di noi Anzi, due dietro di noi e uno in casa Che è il sopravvissuto del team che mi era lasciato prima Mmm Quindi attenzione che magari ci stanno lasciando Ciao Non sto sfottendo VIN Allora, l'unica volta che non ci fotte nessuno Ah, pum Eh, sto mettendo il campfire se qualcuno vuole Ok, allora mettiamo qua Io c'ho tre jam Io c'ho tre jam Andiamo ora in zona, cosa ne pensate? Vedete uno vinciamo, vedete uno Vedete uno Ragazzi, quei là che ci sparavano dove sono secondo me? Che vuoi andare? Davanti a me Non ho noccato uno Settecentosessantacinque Scusa, sono messo davanti Ok, è rimasto quello in casa mi sa, eh Se non sbaglio i conti Che sta ancora camberando in casa Quale casa? In quella aperta Era qui, ma era in quella aperta Altre non li sopra Questo mi sa che è in cantino là giù Ah, eccolo, eccolo davanti Bravissimi Quanti? Dodici e sette Diciannove Ventitri Ma Ehi's I As...